Salve a tutti ragazzi, bentornati su... Qui su server 2 con Rocket League Rocket League forza, facciamogli... Abbiamo... io ho aperto la visuale, ho 110 gradi Quindi la mia visoria per destra è un po' più larga rispetto a quell'altra BOOM, mafio Questo perché? Perché secondo me... Anch'io l'ho allargata un pochino la mia Potrebbe essere più simpatica la situazione Dici? Eh sì, perché vedi di più, sai meglio dove arriva la palla E anche da casa dovrebbe essere più godibile Fatecelo sapere ragazzi Perché è una cosa che non avevamo ancora mai fatto Buono così Eh, però questa gente mi sa che... Link a spoofing Non è esattamente sproveduta Attenzione, ma c'hanno turbo a fontere Questi giocano molto di difensiva e giocano a catturare il turbo Sono bravi Usano molta tattica Guarda, mi fottono sempre la... Occhio a quello Occhio, occhio, occhio Posso... Eh, ho sprecato tutto il turbo per fargli rimpallare quella roba, eh Amma! Bravo, bravo Ci sei dietro? Eh, sono saltati tutti quanti Occhio, centro Buono così! Eh, è andata in culo, è andata Non fa niente, non fa niente Questi sono tosti, questi sono tosti, eh Madonna, ma mi piace un sacco la visuale così riesco a vedere tutto il campo Concentrazione Perché questi sono veramente tosti Vado così Prendilo tu Vai Spingi il prossimo, lasciamelo Ok Wow, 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 attenzione Ah Ah, cazzo Oh Attenzione, facciamo Ok Sei saltato In maniera giustissima Perché Eh, posso prendere il turbo Prendilo tu quello Non glielo lasciamo Dai, vai, vai, vai Vai, vai sotto porta Vai sotto porta Facci tu Ma dai Ma stanno Porco due sono veramente Su dei demoni Oh Addio No, no, no Eh, hai la prospettiva falsata perché c'è un nuovo tipo di inquadratura Oh, ci stai tu, dai Ok Buono così Buono così Porca caccia Loga, sono arrivato troppo presto No No Si Mi hai spinto Mi hai spinto, l'è andata bene Non si è capito L'è andata bene, non si è capito Allora, vediamo un po' la dinamica Io sono arrivato troppo veloce Poi completamente a culo A culo, super culo Completamente a culo avrei entrato Lo ammettiamo però Dai, è stato divertente Giocare Compagnia C'è un solo inconveniente Che il tempo vola via Questo è infatti proprio un coro da chiesa adesso Ma l'orso canta così Ok, lo spingo su No, mia mia Buono, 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 buono Buono, stessa tela Quello è proprio dentro Ce l'ho rimesso io Ed ecco un bell'autogol anche da parte di quei due sui server Ce l'ho rimesso io La palla non sarebbe entrata Avrebbe spiguata Però sarebbe entrata Dai, dai possiamo farcela Stavo di gacciarla ma invece non ce la faccio Buono, buono A parte l'ora del campo Vai, vai, vai Che se ci sei la metti dentro No Madonna che salto di merda Che vuoi fare Bravo, bravo Centro, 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 centro Buono, buono, buono Stiamo, li attacchiamo Li attacchiamo Non ce la faccio Riprenderla Ok, ci sei tu Buono, buono, buono Direzione ottima Oddio, ho preso un super velocità Prendo un super turbo Rimbalza al centro Allora, ragazzi Se gli entra questa Vado Madonna, madonna No No, guarda che era bellissimo No abbiamo avuto Iella però No abbiamo avuto proprio Iella Quel gol era bellissimo Ecco due Oh, vai Non male, ci stanno a fare autogol No, no, l'ho spinta io in porta Io autogol Però non ci stanno a capire più niente Cioè stanno Stanno proprio, hanno capito che Non c'è trippa per faggiani Levati Bella, ragazzi Bella, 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 bella Riguardiamo Levati Ah, dai Entrava, entrava Ti avevamo messo Buono così Due a uno Però stiamo diventando iperprofessione Mia, tira Buono così Ok Bisogna fargliela schizzare di lato Non è facilissimo Ma si fa Attenzione Guarda, guarda Prendi No, devi rubargli il turbo Così dici Senza turbo Non hanno modo di muoversi Velocemente No, me l'ha alzata questa merda No Bravo È stato molto bravo Ho fatto una di quelle manovre Porco duo Non lo sono fatto in tempo Non ho fatto in tempo 49 secondi Cioè combattutissima È stato bravo Una delle migliori partite Che Sì, molto bilanciata Questa Questa Mi piace È una bella partita Due a due Dai, dai Ce la possiamo fare Oh, in barba a tutti In barba a tutti quelli che dicevano Che Rocket League Sarebbe stato un gioco Giocato una settimana E poi via Perché No, se va in porta Muoio Rocket League È un gioco Sostanzialmente Eterno Perché è eternamente competitivo No, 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 no Eh, sì La competizione c'è Allora, 30 secondi Andiamo ai supplementari Cerchiamo di andare ai supplementari Se non riusciamo a segnare Cioè, giochiamo in attacco No, no, no Il lag No, no, no Ma ha lagato di brutto Eh, sì Vai Svorbicio No Di brutto Non ce l'ho fatta Eh, non la facciamo andare Dalla parte nostra Del campo No, no, no No, no No Da Puttana Evo Bellissimo di non rigiocare Che ce ne facciamo un'altra Ma magari Oh Lucas Pufili Sì, però Laggava Che cazzo Eh, ha laggato Sottoporta Ha laggato Alla Grande Eh, che cazzo vuoi fare In tre secondi È loro Quella 108 Sono pure Semi professionisti Maggio Decisamente bene Guardalo Ah Va bene È andata bene È andata bene È andata bene È andata bene È una bella partita Ma ragazzi Abbiamo fatto un piccolo Vota per la rivincita Vota per la rivincita Chissà se la vogliono Vediamo, vediamo Non vogliono fare rivincita No, sarebbero usciti Eh, però Perché Prossima partita Sentite che martellano Al piano di sopra O di sotto Non lo so Ma prossima partita 21 secondi Ma non si sa con chi Allora Vabbè Noi ci vediamo Alla prossima partita Ragazzi Grazie a tutti